Sono passati 800 anni dal capitolo delle Stuoie, con il quale San Francesco inaugurò l'attività missionaria dei francescani in tutto il mondo. Il 1217 è anche l'anno di istituzione della provincia d'Oltremare, diventata poi custodia di Terra Santa. Acco, la città marittima che oggi si trova nel nord di Israele e che dal tempo dei Romani fino ai Crociati e oltre fu un porto vitale, è intimamente legata alla presenza francescana e allo stesso San Francesco. Dopo anni di scavi e di parziale apertura dei luoghi a turisti e pellegrini, sta per essere inaugurato un nuovo più ampio percorso che l'infaticabile padre Quirico Calella ci presenterà in anteprima. Dal tempo dei Romani fino ai Crociati e oltre, la città trasuda storia e infatti numerosi sono i reperti rinvenuti che ci parlano dei secoli passati. Qui siamo nella cripta della chiesa di San Giovanni Battista. La cripta era chiamata la cripta di Sant'Andrea Crociata, anche se oggi ci sono delle polemiche scientifiche, delle ricerche in corso che ancora non sono state risolte. Come aveva promesso a telespettatori di Telepace qualche mese fa, ecco, oggi vogliamo mostrare il camminamento che sarà fatto dai pellegrini che verranno qui a San Giovanni d'Acri e visiteranno la mostra che la Custodia di Terra Santa sta allestendo, preparando per l'8° centenario della fondazione della provincia di Oltremare. Questa provincia comprendeva la Palestina, la Siria, che partiva da qui da San Giovanni d'Acri e arrivava a Tripoli, poi la zona di Antiochia e poi in futuro anche la zona di Cipro. Le bolle papali che istituiscono la Custodia di Terra Santa sono del 300, ma la presenza francescana è anteriore ed è ampiamente attestata nel Lacco dei Crociati. Qui abbiamo in un pannello dell'artista padre Nazareno Panzeri di Brescia la consegna diciamo simbolica da parte dei crociati ormai disfatti. Sappiamo che nel 18 maggio 1291, quando cadde la città di San Giovanni d'Acri in mano ai Mamelucchi, ecco, vediamo i crociati ormai rassegnati con le spade nel fodero che consegnano ai francescani lo stendardo della Pentacroce, della croce di Gerusalemme, la croce di Terra Santa. Questo stendardo, questa croce che fu usata da Goffredo di Buglione, ma è ben più antica perché fu usata dai giudeo-cristiani, e ne abbiamo un esempio a Nazareth nel nostro museo, del piccolo museo che sta sotto il cortile pensile davanti alla basilica. Questa è un'idea, diciamo così, che abbiamo avuto, ma de facto è successo che anche se i francescani erano presenti qui in Terra Santa durante il periodo crociato, de facto poi hanno continuato la loro attività in seguito alla compera del Santo Cenacolo e del Santo Sepolcro da parte del Reale di Napoli Roberto e Sancia. Questa compera per i francescani che cominciarono ad abitare a Gerusalemme all'inizio del 300, fu dopo approvata con 2 bolle del Papa che si trovava in quel momento ad Avignone, e quindi l'incarico fu ufficiale, da lì nacque la Custodia di Terra Santa. Ma qui noi parliamo, oggi parliamo dell'inizio della provincia di Siria o Oltremare o d'Oltremare, che sarà in futuro la Custodia di Terra Santa. Come sappiamo, lo scopo della Custodia di Terra Santa è quello di riscattare, comprare i luoghi santi, riscattare, fare degli scavi e ricostruire i santuari come primo scopo, secondo di accogliere i pellegrini e terzo di promuovere le opere sociali che nascono o gravitano attorno ai santuari. Abbiamo già iniziato il nostro percorso guidati da padre Quirico, che conosce i luoghi non per sentito dire, ma perché sono in gran parte il frutto del suo coraggio e delle sue fatiche. Ecco, adesso ci spostiamo negli androni della futura mostra, ma nello stesso tempo osserviamo qui un altro bronzo di Nazareno Panzeri in cui è raffigurato l'arrivo di San Paolo ad Acri, che è descritto negli Atti degli Apostoli 21.7,
e poi la visita di San Paolo a Cesarea nella casa del diacono Filippo, dove fu scongiurato di andare a Gerusalemme, ma nonostante questo San Paolo proseguì la sua missione. Nel 2001, facendo dei sondaggi, scoprimmo una prima cisterna che i frati, utilizzando un androne o una vecchia cisterna antecedente, sicuramente del periodo bizantino, romano e greco, usarono questa cisterna e l'abbiamo scoperta nel 2001. Avevano fatto la bocca dalla chiesa superiore e attingevano l'acqua. Come sappiamo, l'acqua qui è un fatto vitale, essendo una zona di siccità. Qualche anno fa, lavorando da parte del cortile, abbiamo scoperto una terza cisterna grandissima alla mia sinistra, che poi vedremo, e allora mi venne in mente di mettere in comunicazione le due cisterne in modo da essere questo posto visitabile, fruibile ai pellegrini, ai visitatori. Andiamo a vedere questa grande cisterna. Ci troviamo nella terza cisterna, anche la più grande, circa 6,5 metri per 3 in alcune zone e mezzo e 4,5 in altre zone, alta 5. E questa cisterna fu scoperta per caso seguendo il canale dell'acqua piovana, perché prima tutti erano convinti che l'acqua finiva verso il mare. Invece poi, con grande nostra sorpresa, abbiamo trovato che tutta l'acqua del cortile superiore veniva qua dentro. Nel passato avevano buttato per secoli, forse senza mai pulirla, questa cisterna, detriti, acqua, eccetera. Quando sono sceso la prima volta, praticamente io toccavo il soffitto con la mano, perché stavo sui detriti, e dopo 7-8 mesi di lavoro, duro lavoro, abbiamo tirato via il fango, acqua, eccetera, abbiamo cominciato ad esaminare il materiale. C'erano delle pietre, abbiamo trovato decine e decine di palle di cannone di diverse epoche, che poi abbiamo restaurata e si trovano nel convento ed esporremo nella parte superiore. Bene, questa cisterna certamente è stata fatta in epoche diverse, come è molto chiaro dai lati, no? La volta a botte è stata poi abbattuta per alzarla, è evidente dalle pareti, ma questa evidenza poi è stata confermata dal nostro archeologo padre Eugenio Agliata. Aveva due bocche per attingere l'acqua, una all'ovest e un'altra ad est. Le pietre erano tantissime che avevano buttato giù, sono state usate in parte per fare questo sedile in pietra, perché abbiamo pensato che questa stanza, essendo la più grande, potrà essere fruibile dal punto di vista, diciamo così, mediatico, per fare qui delle proiezioni, per far sedere la gente, i gruppi di pellegrini e anche le scuole. Alcune cose le avevamo già viste negli anni passati, altre, come questa, sono novità per la prima volta presentate al pubblico. Allora, qui ci troviamo in un ambiente archeologico che abbiamo scavato e scoperto 4 anni fa. Operando uno scavo dall'alto, dal cortile, abbiamo cominciato a scavare d'accordo con le antichità, con l'archeologo Eliezer Stern. Siamo scesi di alcuni metri, i primi 3 metri erano semplicemente pietre riempite nel periodo turco, come hanno fatto in tutta la città, hanno riempito i sotterranei per costruire la città turca. Questo fatto nel fine 600-700. Cosa abbiamo trovato? Scendendo, è chiaro, abbiamo trovato un ambiente che poi è andato distrutto, ma una cosa interessantissima, delle scale tagliate nella roccia che scendevano giù al piano inferiore
e che io ho usato chiamare il battistero. Perché? Perché qui abbiamo trovato anche un fonte battesimale, una specie di mortaio ma largo, pesantissimo, che non è uguale agli altri mortai con la parte concava all'interno, ma è piatta. Poi questo muro dove io sono in questo momento è un muro di confine tra il quartiere dei Templari, che era alle mie spalle, e il quartiere dei Pisani. Come sappiamo, ad Acri, tra i vari quartieri, genovese, pisani, veneziano, eccetera, non correva buon sangue, tanto che c'è stata proprio di fronte alla città di San Giovanni d'Acri, la battaglia di San Saba tra Venezia e Genova, per cui avevano delle mura grandi di difesa, squadrati, blocchi grossi e pesantissimi. Poi in seguito sono stati fatti altri muri che hanno tagliato un poco il piano della roccia o del battistero, congiungendosi a questo muro crociato. Dal basso all'alto, ed ecco comparire il panorama sul mare, panorama stupendo, ma Acco era soprattutto una città-fortezza e le sue strutture a scopo essenzialmente militare lo confermano. Siamo saliti nel primo androne. Qui sarà il soggetto dello sbarco di San Francesco, una tela sarà posta su questo tondo, su questo lunotto. Da questo posto ci sono 2 osservatori, i crociati e anche i soldati successivi ai crociati. Da qui osservavano se passavano lungo le mura le navi. E certamente Francesco è sbarcato qui ad Acri nel 1219, proveniente da Brindisi, perché la terza volta noi sappiamo che si è sbarcato da Brindisi perché lì sulla costa pugliese si ammassavano le truppe crociate. E ricordiamo anche che siamo nel periodo era in corso la quinta crociata, il re di Gerusalemme, Giovanni di Brienne, era il capo della spedizione a Damietta in Egitto. E, come sappiamo dalla strategia militari, le navi arrivavano dall'Europa e non direttamente in campo operativo, questa è una strategia conosciuta da tutti, e arrivavano qui nella capitale del regno e poi da qui c'era la spola verso Damietta. Bene, in questa zona, in questo primo androne, verranno messe a fuoco appunto l'evento dell'arrivo di San Francesco, oltre la fondazione della provincia di Oltremare. Qui siamo in un androne superiore della città. C'era una serie di androni sia a livello del mare o degli scarichi verso il mare o delle finestre più o meno a livello del mare e poi l'ambiente superiore, come vedete anche questo voltato, e vediamo qui la feritoia. E da qui naturalmente osservavano se passavano navi nemiche, perché questo era lo scopo, e poi anche per colpire il nemico, casomai fossero navi nemiche. Ecco. Il recupero degli ambienti fa rivivere i secoli passati, che ripercorreremo in questi luoghi specificamente religiosi in senso francescano. In questo salone saranno esposti 12 immagini stampate su tela della vita di San Francesco, cominciando dalla nascita ad Assisi, poi la sua vita godereccia da giovane e la conversione e quindi la vocazione dei primi compagni, poi la vita e la fondazione dell'ordine, quindi anche l'accenno alla venuta qui in Terra Santa, che abbiamo detto sarà dedicata nel primo androne, ma qui continuiamo poi i passaggi, il ritorno in Italia dopo la Terra Santa, dove fa il presepio di Greccio e anche dove poi riceve le stimmate sulla Verna che, dice Dante, il suo corpo per 2 anni portò come sigillo. E quindi l'incontro con Sorella Morte a Santa Maria degli Angeli. Questo sarà il tema di questo secondo salone.
Qui siamo nel terzo ed ultimo androne della futura mostra. Qui verranno esposte le pitture di tela originali e il tema del Cantico delle Creature, 12 tele, 6 a destra e 6 a sinistra. In questo androne abbiamo anche sistemato delle palle di catapulte, queste certamente sono anteriori all'epoca crociata, ma anche all'epoca probabilmente di epoca romana, e l'abbiamo trovato in loco, in sito. Curiosità che ricorda l'attenzione di San Francesco per le creature. Qui sulla finestra per caso abbiamo una colomba che ha depositato due uova e ci ricorda la scena di San Francesco accanto alla Porziungola d'Assisi nel convento. C'è una statua di San Francesco, sulle mani nidificano i piccioni da generazioni e generazioni. Scendiamo nuovamente nella parte più bassa di questo ammasso di rovine che si vanno illuminando di storia. Allora, siamo tornati nella cripta inferiore di Sant'Andrea Crociata. Qui abbiamo due colonne di granito simili a quelli che trovammo alla fine del 1999 nella prima campagna di scavi. Qui invece abbiamo riscattato questa zona soltanto 2 anni fa, nel 2014, poi abbiamo cominciato a fare gli scavi e siamo scesi 90 centimetri dal livello della stanza sopra della cucina. Abbiamo trovato 3 pavimenti successivi. Il primo era quello del 1900 che aveva messo la famiglia che qui abitava, e poi un altro pavimento del 1800 o fine circa, e finalmente siamo arrivati al livello del pavimento francescano che era tutto rovinato, che copriva tutta la stanza. Cosa fecero i francescani? Non avendo i mezzi, le forze e le macchine che avevano i crociati, in fretta e furia, quando i capi religiosi della città erano in pellegrinaggio alla Mecca, fecero questa chiesa, in alternativa alla chiesa che avevano i francescani nel caravanserraglio El Frangi, degli stranieri. Trovarono queste colonne, che le seppellirono sotto il pavimento per poter poi dare spazio alla cripta e alla chiesa superiore. Queste colonne di granito che i romani avevano portato da Assuan fino a Cesarea, la capitale dell'impero, dove risiedeva il procuratore romano, Ponzio Pilato, poi Felice, eccetera, i crociati portarono queste colonne per abbellire Acri. Acri, come sappiamo, era la capitale del secondo regno latino dopo il 1187, per cui cercarono di fare ogni sforzo per abbellire questa città. Quindi queste colonne di granito, che sono i resti della chiesa di Sant'Andrea Crociata, queste 2 colonne le abbiamo trovate soltanto nel 2014. Nel 2014, dopo aver riscattato questa zona della cripta. Cosa faremo in questa zona, in questa sala? Qui faremo le riunioni parrocchiali dopo la Santa Messa, riceveremo gli ospiti dopo le feste di Natale, Pasqua, eccetera. Quindi sarà funzionale, non sarà nel percorso museale, diciamo così, della futura mostra, ma servirà per la parrocchia. Però i pellegrini potranno usufruire e guardare dalla cripta lì queste 2 colonne di granito. I candelabri sono stati riutilizzati, erano nella Basilica di Nazareth per circa 30 anni, poi quando hanno voluto rifare il sistema elettrico li hanno smantellati e portati nel magazzino a Gerusalemme. Lì li abbiamo ripresi e riutilizzati in questa cripta, che si addicono abbastanza bene. Qui abbiamo lasciato durante gli scavi 2 muri scoperti perché sono antecedenti alla
all'edificio crociato e si vede dal fatto che vanno sotto, continuano sotto il muro crociato che è qui sulla mia destra, per cui probabilmente saranno di periodo romano o greco. Qui abbiamo diverse forme di palle, ci sono quelle di pietra, anche piccole se vogliamo, poi ci sono quelle di cannone di diverse epoche. Queste sono grezze perché dopo ne abbiamo a decine, ce le abbiamo depositate nel nostro convento a Castelfrangi, le abbiamo già restaurate e che verranno messe in esposizione. Qui abbiamo anche molto materiale in deposito, sceglieremo soltanto per la mostra 3 o 4 vetrine dove metteremo il materiale più significativo del periodo di San Francesco, del periodo crociato. Il periodo crociato è sicuramente quello che ha reso più conosciuta Acco, ma quanti eserciti, quanti condottieri sono passati da Acco, prima dei crociati e dopo, fino a Napoleone stesso, che qui vide andare in fumo la sua rapida campagna militare contro l'impero turco. Tutti i condottieri nella storia non si ritenevano tali se non avessero conquistato la piazzaforte di Acri, e per questo è stata chiamata in diverse lingue Acri, Accon, San Giovanni d'Acri, eccetera, eccetera. Cominciando dai faraoni, da Seti I, II, poi Alessandro Magno, Giulio Cesare, e man mano i greci, per questo hanno chiamato anche Acri Tolemaide dai Tolomei, e poi i bizantini, i crociati, man mano i Mamelucchi, eccetera, i turchi, e fino ad arrivare anche a Napoleone, il quale Napoleone, essendo arrivato qui sotto le mura, stette 4-5 mesi, ma non riuscì a prendere la città perché era ben difesa da Bashar al-Jassar, che aveva difeso, fatto le mura, rinforzato le mura, continuando il progetto di Omar Daher. Quindi 1799 Napoleone arriva ad Acre ma non riesce, quindi continua verso l'Egitto, verso il sud, e poi dove sappiamo fu sconfitto definitivamente ad Abukir. Ci avviamo all'uscita di questo percorso che attraverso tante pagine della storia passata ci riporta all'oggi e alla sua realtà con una sensibilità più cosciente e matura. Qui siamo davanti all'ultimo androne, all'uscita, e in seguito i pellegrini usciranno da qui. Qui ci sarà un punto dove potranno prendere un caffè, un punto di ristoro, ci sarà qualche tavolino per le bevande fresche, eccetera, eccetera. E io auguro veramente di cuore che dietro l'esempio di San Francesco, che è venuto qua, che è andato a incontrare il sultano d'Egitto portando la pace ed è riuscito a parlare con il nemico per eccellenza di quei tempi, ecco, auguro di cuore che veramente molti pellegrini vengano in Terra Santa, sia per ripercorrere il cammino dove è passato il Salvatore, e sia anche dietro l'esempio di San Francesco per annunciare la pace, cominciando da tanti francescani che si trovano nel mondo, e che questa iniziativa, questa mostra possa portare anche frutti a livello di riavvicinare i popoli, a riavvicinare etnie di diverse religioni, di diverse razze. Tanti sono i reperti che continuamente affiorano e di difficile collocazione perché gli stessi spazi sono stati rimaneggiati nelle diverse epoche. Si fanno ipotesi che andranno confermate, ma è suggestivo trovarsi a contatto con materiali che sono tutt'altro che morti. Sotto il pavimento della cripta di Sant'Andrea crociata, la parte posizionata nord-sud, che abbiamo riscartate nel 2014, abbiamo fatto gli scavi nell'anno seguente, 2015. Abbiamo trovato tanto materiale, però facciamo vedere due pezzi caratteristici. Questo è un crogiuolo che, secondo l'archeologo padre Aliata, apparteneva a un capitano di nave, e infatti c'è anche lo stampo nella parte inferiore. Probabilmente ogni pezzo veniva poi sigillato, e questo capitano può darsi anche che avesse l'esclusiva della zecca qui ad Acri. Poi un piccolo capitello molto carino che
dopo il periodo crociato è stato utilizzato per usi domestici probabilmente un piccolo mortaio in cui si pestava forse il grano, il sale, eccetera. Un altro pezzo però antecedente è questo pezzo di marmo, sempre periodo crociato perché il marmo veniva usato dai crociati, e secondo la mia modesta opinione poteva essere o uno stipite per incardinare una porta, oppure poteva essere una piccola acquasantiera. Ecco, questa è l'interpretazione che abbiamo dato. Come dicevo, abbiamo trovato tanto materiale durante gli scavi di questi ultimi anni lì a San Giovanni, e la qui presente dottoressa Annelisa Faggi assieme al suo collega amalfitano Ottaviano hanno fatto la catalogazione. Lascio a lei la parola. Padre Quirico ha tanti meriti in campo archeologico perché ha la capacità di attirare numerosi collaboratori esperti in materia. Noi abbiamo catalogato tutto il materiale finora rinvenuto e poi abbiamo cominciato anche un primo lavoro di classificazione del materiale, suddividendolo in base alle varie categorie, ad esempio separando la ceramica dal materiale in vetro e dagli oggetti in metallo, per fare un esempio. Il lavoro è stato piuttosto complesso perché la stratigrafia di questo posto è altrettanto complessa, in quanto abbraccia molti periodi storici. Infatti i materiali vanno dal periodo ellenistico, come possiamo vedere il materiale esposto qui dietro, fino al periodo ottomano, passando dal periodo romano, dal periodo crociato e andando fino al periodo più moderno. Quindi è stato un lavoro piuttosto lungo, diciamo, che ha permesso però di avere un quadro piuttosto ampio dei materiali appunto che sono stati ritrovati qui, che poi permetteranno anche di avere uno studio più ampio in base appunto ai vari periodi e ai vari ritrovamenti. Collaboratori e benefattori che si lasciano catturare dalle idee e dalla operosità di Padre Quirico, sempre primo sulla breccia. Il lavoro sia di scavo, sia di riscatto e poi di catalogazione della cripta sotto la chiesa di San Giovanni è stato possibile grazie all'apporto dei volontari che sono venuti dall'Italia e anche da qui, ma soprattutto dall'aiuto dei benefattori italiani e soprattutto della diocesi di Conversano Monopoli, che approfitto dell'occasione per ringraziare il vescovo attuale, Monsignor Giuseppe Favale, che è un nostro carissimo amico e che dovrò incontrare prossimamente. Grazie a tutti. Padre Quirico ed Acco erano ormai una realtà unica. Nell'ultimo capitolo il nuovo custode lo ha nominato responsabile a Tripoli, in Libano. Ma l'attaccamento e la continuità di affetto e di interesse per Acco non conoscono interruzioni e la sua opera sta già continuando con i francescani che lo sostituiscono. Qualche anno fa abbiamo fatto la mostra di San Paolo e quest'anno tutta la custodia ci impegna a fare la mostra di 800 anni all'arrivo dei primi frati francescani qui ad Acri. Qualche lavoro lo faremo, soprattutto adesso ci stiamo impegnando per fare il nuovo asilo e nel futuro anche pensiamo di fare un'altra scuola perché l'attuale scuola è un po' stretta nella città vecchia e quindi tutta la custodia ci impegna per questo episodio nella nostra vita che è molto importante. Grazie a tutti quei precedenti, Padre Quirico, Padre Antonio, Padre Roc, Padre Gaetano, che hanno lavorato molto per Acri e speriamo con l'aiuto del Signore che possiamo fare altrettanto per poter testimoniare il Signore nella nostra vita e nella nostra missione. Colpisce trovarsi nel cuore del Medio Oriente e sentire parlare la lingua italiana con tanta vivacità. Ma questo luogo fa parte della storia, di cui sono passati i crociati, San Francesco e numerosi frati italiani della custodia, che sono parte attiva della società locale insieme a qualche laico italiano che qui abita da anni e presta il suo aiuto nella salvaguardia delle meraviglie culturali di Acco, diventata ormai la propria città. Noi abbiamo saputo che ci sarà una mostra che riguarderà la venuta di San Francesco ad Acri e come in altre occasioni, per esempio quando c'è stata la mostra sulla
Cappella degli Scrovegni di Padova ci siamo un po' impegnate perché questa potesse essere visitata, e avevamo spiegato, e così in questa occasione, se ci sarà, daremo la nostra disponibilità nei limiti della possibilità a far sì che insomma, questa mostra possa avere successo. Niente, come ha già detto la nostra amica, siamo un piccolo gruppetto di italiane e cercheremo di dare il nostro contributo nei limiti delle nostre possibilità per fare in modo che la mostra sia visitata e per aiutare insomma, nel progetto dei francescani. Di spazio ce n'è per tutti, sia come volontari sia come pellegrini, perché anche i pellegrini sono una presenza e una forza vitale per la Terra Santa. Approfitto anche di far sapere a tutti quanti che questa chiesa è aperta ogni giorno, quindi coloro che vengono a visitare Acri possono benissimo venire qui a pregare, a visitare e a fermarsi un momento per riflettere sulla Terra Santa, sulla pace in Terra Santa, riflettere un po' sulla loro vita, in modo che possano anche loro prendere qualcosa di questa terra e portarla nella loro vita e testimoniare la fede di San Giovanni, come lui ha dato la sua vita per Cristo, così possiamo anche noi aiutare gli altri a dare qualche parola di conforto e quindi riflettere qui in questa bellissima chiesa che è un gioiello che piano piano stiamo riprendendo e stiamo riscoprendo.